Mettiamo questo qua Ovviamente lo andiamo a selezionare E andiamo a vincere adesso Vediamo se ci riusciamo a vincere con questo personaggio Allora, finora sta andando tutto bene Sono stupito Sono stupito perché abbiamo preso tante casse Senza combinare troppi danni Cazzo, ho parlato troppo presto Ho parlato troppo presto, porca di quella troia E' meglio che non parlo proprio io Ok, vediamo se questo qua ci può aiutare Il nostro compagno Ma se continua così E farsi uccidere come un rincoglionito rimbampito Dove cazzo è andato? Da sotto Non so cosa devo fare Per liberarmi L'ha ucciso, ormai l'ha ucciso Ormai l'ha ucciso No, si è salvato Ok, ok, ok E' una dannazione Non si può fare niente Cazzo Ok, abbiamo vinto Abbiamo vinto Benissimo Allora, ci mancano altre tre partite da vincere in sopravvivenza Andiamola a vincere Perché se continuiamo di questo passo Le vinciamo tutte senza problemi Mi ha fatto sprecare un colpo a cazzo Vabbè Non ci Non ci incazziamo già da subito Perché se no Sappiamo già come va a finire Ok, ok, ok Allora, già che l'ho allontanato È un passo avanti Cazzo no Dio, dio cane De dio Non è possibile Non è possibile E ovviamente non l'ho preso nemmeno una volta Perché se no Che fai? Te ne privi Posso bombardare quanto cazzo voglio Non li prendo Non c'è nessuno Tanto qua Allora, andiamo A distruggere Queste casse Cazzo Dove è uscito? Da dove è uscito? Ma spariscono quei personaggi Non è possibile Cazzo, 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 cazzo Cazzo Porca di quella puttana Vai via Vai via, vai via Salvati, salvati Allora, siamo già tre squadre Questa è una cosa super positiva Perché se si salva Possiamo vincere Se si salva Insomma Ok, ok, ok Scontro finale Già La partita non la potremo mai vincere In queste condizioni qua Eh, vabbè Eh, vabbè Era impossibile riuscire a vincere la partita così Vabbè, l'importante È che siamo arrivati Dove dovevamo arrivare Ora Mancano solo le ultime due partite Le ultime due partite Ok, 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 ok Avanti così Avanti così Avanti così Distruggiamo tutti Distruggiamo tutti Vai, uccidilo 5 power Per... Vabbè, per noi saranno molto meno Però Altri due erano lì Bastardo di merda 3 secondi Dai, 3 secondi Li dobbiamo distruggere a questi qua Proprio qua devi venire Porca di quella troia Ecco Porca puttana Ci mancavano Le ultime due partite Ci mancavano No Ancora dobbiamo giocare A vita questo evento Perché? Perché non sanno giocare Porca di quella troia E non solo Se la prendono pure solo con noi Porca troia E' una cosa impossibile E' una cosa impossibile Uccidiamo queste cazze di squadre Per favore Dai Porca troia Puttana Abbiamo vinto Abbiamo vinto Perché li ho buttati là sotto E' incredibile Come abbiamo vinto questa partita E' incredibile Quindi aspettate Manca l'ultima L'ultima Dobbiamo vincere L'ultima partita Per completare questo evento Intanto Prendiamoci questa cassa Cazzo Già Già cominciano così Non ci possiamo nemmeno Rimanere nascosti Che ci devono rompere Prendere coglioni Porca puttana Eh vabbè Vieni qua Vieni Venite qua Porca puttana Pezzo di merda Attenzione a questo L'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso Smettila di saltare Come un cazzo di evete Porca puttana Ok L'abbiamo ucciso Abbiamo vinto Completamente la partita Porca troia Abbiamo vinto Anche l'evento Ritiriamo queste cose qua Mille monete Anche Una star Epica Cento punti Energia Oggi Andremo a fare Il nuovo Campionato Chiamiamolo così Anche se non è un campionato E' una lega Classificata Finirà Tra 23 giorni La stagione Quindi Abbiamo tempo 23 giorni Per arrivare Alla lega Campioni Cominciamo da ora Vediamo Che cosa ci sarà da fare Vediamo che personaggio Anche prendere Perché abbiamo personaggi Molto forti Come quello di Bull Vedremo chi troveremo Qui però adesso Tarra fa gemme Cominciamo bene Come evento Allora Raffa gemme Noi Andremo Scegliere Io scelgo Steca Mi prenderete Per pazzo Io scelgo Steca Questa è la nostra squadra Contro quella Avversaria Che Sicuramente ci faranno Un culo enorme Proprio come immaginavo Proprio così Non abbiamo speranza Non abbiamo speranza Di vittoria Quel cazzo di coglione Di spike Mi ha rotto Proprio la minchia Dobbiamo stare attenti Muori Muori bastardo Dobbiamo proteggersi Noi due Dobbiamo proteggersi Perché siamo noi Che facciamo vincere La partita Attualmente Cazzo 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 Nessuno ci protegge Porca puttana Abbiamo vinto Abbiamo vinto Questa è la cosa Molto importante Riproviamoci Vediamo se riusciamo A vincere di nuovo Vediamo anche L'evento che ci capiterà K.O K.O Attenzione Perché in K.O Sono fortissimo Io mi andrei a prendere Una bella Shelly Non dico niente Non dico niente Però Non dico niente Questa è iniziata